Cosa gli piace di più della città? Dal punto di vista culturale, le iniziative. Si potrebbe fare molto di più, anzi si potrebbe fare qualcosa effettivamente. Perché per adesso le attività che conosce, diciamo, le iniziative, a parte quelle estive, diciamo che... Oddio, le potenzialità che ha Cagliari e la Sardegna in generale potrebbero offrire sicuramente molto più di quello che attualmente è uguale alla città di Torino, città sabauda. Grazie. Sì, è abbastanza pulita in quale altre città magari. Quanto riguarda i trasporti? Insomma, cioè sono molti pullman, sono abbastanza efficienti, però sono sporchi, non c'è molta igiene nei pubblici. Senti, molti si lamentano dell'aspetto economico della città. Sì, è abbastanza cara, però vabbè c'è di peggio, insomma, Roma, Milano ancora peggio, perciò. E per i giovani, oltre alle attività... Per il movimento di notte? C'è qualcosa, ma non tutti i giorni, soprattutto il fine settimana. Durante la settimana c'è abbastanza poco. Noi finiamo con la zona. Venga a vedere i buchi che ci sono. C'è gente tutte che le si è storpiata. tutte le Sono persone vecchiette sono che tutte sono cadute, chi si è rotto un piede, chi si è rotto una gamba, sono tutte le Però braccia. il nostro sindaco dice Cagliari bella, Ma voi vero? non Ma avete mai provato a metterlo per iscritto? Ci hanno pensato tante persone, Ascolti, hanno anche non denunciato il ascoltano comune. nessuno, fanno quello che gli fa comodo perché siamo arrivati. E io mi vergogno a un certo punto di essere italiana perché apre la televisione, sente un dibattito politico, non vede altro che persone, quelli che ci amministrano, che si insultano l'un l'altro e poi dopo ci amministrano. Ditemi voi che siete giovani, che avvenire avrete voi se continuano così, ma lasciamo... Grazie. Una parola solo su Cagliari, com'è Cagliari? In una parola? Cagliari, la trovo in progresso, credo. il fatto che prima era meglio, dopo sarà peggio, meglio. Se uno si ferma al fatto che prima era sempre meglio è un modo per dire non facciamo niente, quindi tendenzialmente credo che domani è sempre meglio, cioè, ma proprio per un fatto culturale, perché che senso ha vedere la storia dal punto di vista solo del passato? La storia ha un senso se vogliamo vedere qualcosa nel futuro, per cui sarà certamente meglio ed è meglio adesso.